Girerò per le strade finché non sarò stanca morta. Saprò vivere sola e fissare negli occhi ogni volto che passa e restare la stessa. Questo fresco che sale a cercarmi le vene è un risveglio che mai nel mattino ho provato. Così vero soltanto mi sento più forte che il mio corpo e un tremore più freddo accompagna il mattino. Sono lontani i mattini che avevo vent'anni e domani vent'uno. Domani uscirò per le strade. Ne ricordo ogni sasso e le strisce del cielo. Da domani la gente riprende a vedermi. E sarò ritta in piedi e potrò soffermarmi e specchiarmi in vetrine. I mattini di un tempo ero giovane e non lo sapevo nemmeno. Sapevo di essere io che passavo, una donna padrona di se stessa. La magra bambina che fui si è svegliata da un pianto durato per anni. Ora è come quel pianto non fosse mai stato. E desidero solo colori. I colori non piangono. Sono come un risveglio. Domani i colori torneranno. Ciascuna uscirà per strada. Ogni corpo un colore. Perfino i bambini. Questo corpo vestito di rosso, leggero. Dopo tanto pallore rievrà la sua vita. Sentirò attorno a me scivolare gli sguardi. E saprò di essere io. Gettando un'occhiata. Mi vedrò tra la gente. Ogni nuovo mattino uscirò per le strade. Cercando i colori. Cercando Beatrice. No. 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 Io cerco a nome dell'arte. Cercando. Si posso dare il mio contributo. a dare un sollievo magari ai genitori e ho cercato di danzare cosa dovevo fare grazie Grazie a tutti.